Bene, parliamo di Istinto, è un prodotto assolutamente naturale, fatto sempre come spatola stucchi, calci, marmo e polveri, quindi assolutamente adatto ai tempi moderni, a questa necessità di ecologia. Questo prodotto oggi lo raccontiamo in un modo nuovo con un'applicazione che abbiamo chiamato pietra vissuta, cioè andiamo a ripercorrere e a riprodurre quello che è l'effetto di una pietra che è stata lì nel tempo, quindi che ha delle aree un po' consumate e delle aree meno. In più, per raggiungere qualcosa alla creatività di oggi, faremo un'applicazione un po' particolare con delle righe. Quindi dopo pietra vissuta faremo ancora un'applicazione di pietra levigata molto particolare. Adesso naturalmente cominciamo con il primus. Ecco, quando abbiamo steso, diciamo, 2 metri quadri, con una spatola dentata andiamo a dare dei segni assolutamente irregolari. Questo permetterà di avere quell'effetto di pietra vissuta. Quando andiamo a riattaccare non dobbiamo partire vicini per andare a sovrapporre, perché facciamo una pericolosa abbondanza. Partiamo sempre un po' lontani e poi trasciniamo il prodotto alla giunta. In questo modo abbiamo un effetto più lineare. In questo modo, con questa applicazione, il consumo sarà di circa 1,5 kg, 2 kg al metro quadro. Allora, sta asciugando, la parete sta asciugando, vediamo queste aree un po' più chiare, un po' più scure. Questo è il momento di compattare. Perché lo compattiamo? Perché vogliamo che queste righe che noi abbiamo tracciato con la spatola dentata vengano lisciate e dare quella sensazione di vissuto per cui qualche area è consumata e qualche area è liscia. Qui la parete è bella compatta, lucida, è finita. Potremmo dargli cera oppure ci starebbe benissimo white paint e abbiamo questa bella pietra vissuta. Ma vogliamo aggiungere qualcosa in termini di creatività e mi sono immaginato di fare delle righe orizzontali, una sorta di parete vissuta ma con dentro delle fasce. Adesso vediamo come. Dando così l'idea di poter fare qualsiasi cosa, quindi qui facciamo delle righe, potrebbero essere delle righe verticali, spazio alla creatività, insomma, segui il tuo istinto.
Ecco, abbiamo messo le righe, adesso in questa fascia metteremo un altro passaggio di istinto, bello tirato, con questa finitura che noi chiamiamo appunto pietra levigata, in modo che avremo questa differenza sia estetica che di spessore. Ecco, adesso le righe sono opache, non si percepisce che non c'è più acqua, è il momento di andare a compattare per arrivare all'effetto della pietra levigata. Così avremo qua pietra levigata, qui la pietra vissuta e percepiremo un diverso livello e un diverso effetto. Abbiamo finito con l'applicazione di istinto, qui abbiamo una riga di pietra levigata e qui abbiamo una riga di pietra vissuta. Qual è il bello? Questa differenza di rugosità. Qui abbiamo una pietra che ha un movimento e qui una pietra liscia. Tutto ciò verrà amplificato quando noi andremo ad applicare sopra un prodotto metallico. In questo caso andremo ad applicare gioia. Naturalmente è chiaro che lo stesso effetto può essere ottenuto con tutta la gamma colori del nostro catalogo. Procediamo pure con la seconda mano di gioia. Abbiamo finito. Come avete visto, con la prima mano di pietra vissuta avevamo già un lavoro molto bello. Abbiamo voluto andare oltre e abbiamo fatto queste righe. Poi le abbiamo finite con gioia. Un effetto molto estetico, ma allo stesso tempo rilassante. A voi decidere se volete fare questo disegno o altri. Qui è la vostra creatività in gioco e il vostro gusto. Quindi divertitevi con Segui il tuo istinto. Grazie.